le idee un po' confuse, jazz, improvvisazione, non sono un tutt'uno. Il jazz è uno stile di vita, almeno lo era, non lo impari comodamente seduto. Eric Satie diceva che il jazz ci grida il suo dolore e a noi non importa affatto, per questo è così bello, così vero. L'improvvisazione è la linfa vitale del jazz. Blesi diceva c'è una freschezza, una certa qualità che si ottiene solo con l'improvvisazione, vicino al limite, sempre sull'orlo dell'ignoto e pronti a spiccare il salto. E quando si è lì, malgrado gli anni di preparazione, le sensibilità e gli strumenti che ci porta presso, è sempre un salto nel vuoto. Ecco, vedi, il salto nel vuoto. Pensa che c'è stato chi di salti nel vuoto ne ha fatti tanti, quante sono le rivoluzioni musicali di cui è stato artefice o primatore. Sai, quest'anno avrebbe compiuto 90 anni. Anche lui ha avuto il suo bel da fare con il razzismo. I bianchi sono una rottura di cazzo. Non voglio essere paragonato a nessun musicista bianco. I bianchi suonano in un certo modo, si appoggiano sulle note, fissano il ritmo e è solo quello. Jazz è una parola da bianchi e se la metti alla mia musica equivale a chiamare negro uno di colore. Thank you.
idea, non so più cosa sia il jazz. Il jazz e l'amore sono le cose più difficili